Seconda corsa, una prova per femmine di 3 anni, non vincitrici di 5.000 euro nella carriera. Sono in 9 al via, con il numero 1 Cosima Ferm, Marco Stefani, 2 Coco Chanel Treb, Cesare Ferranti, 4 Columbia Cronos, Roberto Vecchione, 4 Corinne ZS, Daniele Cuglini, 5 Cinderella Jet, Alessandro Gocciadoro, 6 Casargo Rob, Roberto Faticoni, in seconda fila 7 Candy Riga Lobby, Marco Volpato, 8 Clarissa Luis, Carmine Piscuoglio, 9 Carlotta Jet, Antonio Di Nardo. L'allineamento va a completarsi dietro le ali dell'autostart. Cavalli sono tutti ben allineati con la prima fila, si ritrae Casargo Rob dal 6 e l'autostart li lascia. È velocissima Coco Chanel Treb che assume l'iniziativa nei confronti di Columbia Cronos, la quale cerca di parcheggiare secondo la corsa alla corda ma si scompone e sbaglia. Insiste allora in mezzo alla pista Cinderella Jet che cerca di aggirare Corinne ZS, la quale vuole il posto alla corda avanti a Cosima Ferm che per ora difende i birilli. E allora intanto il lancio di Coco Chanel Treb passato in 14,4, Coco Chanel in vantaggio nei confronti di Cosima Ferm e di Corinne ZS. Apparigliate poi ancora Candy Riga Labi partita bene dalla seconda fila, poi Cinderella Jet che cerca posto alla corda, 28,9, i primi 400 metri di corsa di Coco Chanel Treb che si è un po' scatenata all'avanguardia. Nelle mani di Cesare Ferranti continua a ritmo assai sollecito la leader, 43,6, i primi 600 metri di corsa di Coco Chanel Treb che è in vantaggio di una ventina di metri nei confronti di Cosima Ferm, poi Corinne ZS che marca stretta Cinderella Jet, sembrava volersi scoprire Daniele Cuglini, poi invece decide di restare lungo i birilli, avanza allora Cinderella, Candy Rigalabi lungo la corda a precedere Clarissa Luis, cerca di risalire anche Carlotta Jet, intanto il mezzo miglio iniziale è andato via in 58,7, galoppa Candy Rigalabi quando siamo al chilometro, passato dalla leader Coco Chanel Treb in 14,7 con una frazione in 16 di rifiato lungo la curva di destra, Coco Chanel in vantaggio, Cinderella che si impegna per provare ad andare nelle sue tracce, cerca di scavalcare intanto Cosima Ferm, la leader però ha accelerato di nuovo, 14,3, la dritta di là, Coco Chanel Treb ancora 20 metri di vantaggio nei confronti di Cinderella Jet che cerca di impegnarsi e andarla a riprendere a 300 dalla conclusione, la leader però ancora a margine molto importante, Cinderella è seconda, Cosima Ferm è terza, cerca di fare l'arrivo con Rin ZS, la retta arrivo dopo una frazione in 14,8 per Coco Chanel Treb che ha chiuso la partita allo stacco della macchina, corre sola Coco Chanel Treb che vince nettissima nei confronti di Cinderella Jet, al terzo in open stretch Clarissa Luis che corre i resti e viene a prendere un terzino, 29,7 la chiusa, 1,14,3 il ragguaglio cronometrico, se l'è un po' presa in partenza ma poi è ripartita, ha chiuso comunque molto forte Coco Chanel Treb, Cesare Ferranti massimo compagno, i colori della scuderia Mauro Prospero, il successo della figlia di Ridley Express e Farsa Allegra che coglie il suo terzo successo in 5 tentativi in carriera, cost to cost facile per Coco Chanel Treb.